Eh, Biro! Biro! Cos'è una pippone? Mi devi da fare a sentire! Ma siamo così scemo! Tutto lo stadio! Hai capito? Guardate che io lo faccio eh! Non fate così perchè io lo dico eh! Non fatemi incazzare perchè io divento... Divento una sanguisuna! Io lo faccio! Io lo faccio! Io lo faccio! E Biro lo fai! Biro! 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 Ha segnato il Minon! 1-0! Che dolore! Che dolore! Che cosa c'è lo faccio? Non ti senti bene? Non mi vede a vomitare! Scusate! Mi dovete scusare! Ma io devo andare piena boccata d'aria! Il mio cuore giallo rosso! Non può regge! Scusate! Ma non può regge! Scusate! Me ne devo andare! Scusate! Porello si è commosso! Ehi darci esso! Biro! Biro! Faffanculo! Biro! Eh! Pulsori Romani! Ma che lupacchiotto! Ma quello lupacchiotto! Ma io sono milanista! Il mio grande Mila! Il Mila! Il mio grande Mila! E sono talmente matto! E sono talmente matto! Che se il Mila vince io perdo un miliardo! Hai capito? Con la schedina! Un miliardo! Ma chi se ne frega! Uè! Porta la mica sfiga che ha la schedina qui! Ma trala via! Vito la via! Via! Milan! Milan! Milan!